Musica Musica Scrappola 始mata Cherba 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 Chorba come mi piace, vuole il mouse perchè questo qua è... chi siete dentro ora? vi siete in tre vediamo ma, come si fa a fare una scentura? Se no non la cazzura Si può fare il tuo coccato Aspetta no dimmi Non puoi fare? Non puoi fare con l'altro Non puoi fare con l'altro Questa è un po' Non puoi fare con l'altro Che c'entra Che c'entra Aspetta ma sai tu che sei incapace Com'è che si fa la scienza? L'acqua? Ocone manca! Cioè? Si può andare a vedere che ci si fa La mia vita Praticamente quando ci si pica La sua volta su questo Si entra la maniera Se si tratta da un'altra Passata di cane Passata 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 Grazie a tutti.